Buonasera, di Pierluigi Cappello, da lontano. Qualche volta, piano piano, quando la noce si raccoglie sulle nostre fronti e si riempie di silenzio, e non c'è più posto per le parole, e a poco a poco si raddensa una dolcezza intorno, come una perla intorno al singolo grano di sabbia. Una lettera alla volta, pronunciamo un nome amato per comporre la sua figura. Allora la notte diventa cielo nella nostra bocca, e il nome amato, pane caldo, spezzato. Grazie! Grazie.